Ciao ragazzi, benvenuti in questo nuovo video. Oggi giochiamo di 4 e 6. Possiamo giocare anche 4 rientrando in una francese, però non ne ho voglia perché la francese mi fa schifo. Quindi giocherò C4 in modo più classico. C5. C5 è una mossa interessante e rientra nella Benoni moderna. È un'apertura molto dinamica in cui il nero cerca di fare casino e il bianco cerca di non far casino al nero. Vediamo se... Ok, non è proprio la Benoni moderna, perché la Benoni moderna implicava lo sviluppo dell'alfiere in fianchetto. Sicuramente sarebbe stato più un alfiere più forte messo in fianchetto. Comunque, così sembra un po' una porcheria per il nero, però vabbè, non ha fatto niente di strano, sembra soltanto un'apertura piuttosto passiva. Alfiere G4, una mossa buona, sicuramente. Ehm... Che fare, che fare? Posso schiodarmi con alfiere 2, fregarmene e giocare alfiere di 3. Però no, voglio fare alfiere 2, dai. Così, se non mangia, posso fare cavallo di 2. Cavallo di 2 è una di quelle mosse un po' da giocatore forte. No, perché... cavallo di 2 perché è forte? Perché avendo un minimo di confidenza con la posizione, in particolare l'ho giocata molto molto spesso col nero, questo tipo di struttura un po' asimmetrica se vogliamo, in cui il bianco al centro e il nero ha la pressione su questo punto e 4, la diagonale di solito dell'alfiere camposcuro, un vantaggio di 3 contro 2 pedoni sul lato di donna. Ehm, questa manovra con cavallo di 2 è molto efficace perché permette di posizionare un fortissimo cavallo in C4. E questo cavallo in C4 è molto forte appunto perché non può essere cacciato, perché c'è sempre questo pedone che diciamo ogni volta che il pedone B arriverà a cacciare il cavallo, se lo papperà, semplicemente, con A per B6. E guarda il pedone di 6 che rimarrà per sempre una debolezza nello schieramento del nero. E diciamo che fa molte cose questo cavallo in C4. Sta veramente bene, dà molto molto fastidio. Ogni tanto salta anche in B6, abbastanza raramente. E soprattutto, cosa fondamentale, appoggia la spinta in E5, che è diciamo, il mio piano a lunghissimo termine. Ok, ora vediamo che lui vuole occupare la casa E5, ma non glielo impediamo, se no ci cambierebbe il nostro bel cavallo. E adesso iniziamo un po' a vedere che il nero inizia a essere un po' in crisi, nel senso che non aveva tante mosse. Anche il fiore F6 è una mossa che non ha il nero perché... cioè che non è corretta perché forse mi posso pappare al volo questo pedone. Non vedo scoperte con il cavallo e quindi questo è un pedone gratis e anzi è un pedone terribile da perdere per il nero perché arriverà presto i 5 e dopo i 5 i pezzi del nero non avranno più case. Ok, cavallo F6 interessante, attacca i 4. Se faccio i 5 adesso, forse lui può mangiare qua, mangio qua, rimangio e lui mi pappa di 5. Devo considerare questa possibilità. Ok, io lo faccio, restituisco il pedone. Ehm, ok, lui non se n'è neanche accorto, tra l'altro, quindi il mio avversario non si merita di vincere questa partita. Ehm, Vediamo di non perderla per il tempo.
Ho 5 secondi, me ne sono appena reso conto. Fino adesso ho fatto un po' il mezzo fenomeno, ma non è ancora vinta questa posizione. È una posizione... Ok, lui era talmente in ristrettezza di spazio che ha deciso di sacrificarmi un pezzo per poter muovere, di fatto. Cavallo F5, ora un pezzo in più. Posizione assolutamente vinta. Mangio, c'è questo sotto, in realtà non è sotto perché io ho cavallo H6. Cavallo H6 scopre l'azione della donna sulla sua donna. Da notare, vabbè, aspetta un attimo che non perdo per il tempo, che ho sempre il mio canonico secondo sull'orologio. Fortuna che stiamo giocando sempre a 3 minuti più 2 secondi ogni mossa, quindi recupero un paio di preziosi secondi ogni mossa. Una cosa importante da notare, ok, adesso dopo Don F6 si viene a creare la classica X e il matto in G7 è assolutamente imparabile. Posso addirittura già metterlo in pre-move perché non c'è modo per lui di controllare quella casella e non c'è neanche uno scacco per lui, quindi è tutto ok. Ok, l'unica cosa che devo farlo entro 4 secondi, quindi va bene, non posso, appunto, posso metterlo in pre-move e nel frattempo... No, non posso farlo. Dai, speriamo che muova in fretta quest'uomo. Perfetto. Ok, ha abbandonato giustamente. L'unica cosa che ci tenevo a far notare è che qua gli scacchi in realtà sono due. Sono sia quello in H6, diciamo gli scacchi che scoprono l'azione della donna, sia quello in H6 che quello in E7. Però su cavallo E7 sarebbe una beffa clamorosa perché il cavallo torna difendendo la donna. Quindi cavallo E7 sarebbe stato un huge blunder, come dicono gli inglesi. Buona ragazzi, spero che vi sia piaciuta la partita e ci vediamo al prossimo video e ciao a tutti. E ora per continuare che cosa posso fare? Beh, innanzitutto ti consiglio di iscriverti al nostro canale in modo tale da non perderti le nuove video lezioni. E poi puoi vedere il video che è stato più cliccato in questa settimana. Ci vediamo, ciao!